come fici fare, no? Un centimetro quasi più corto, ok? Una bella prima volta, giusto? O no? Hai avuto un trauma? Segniamo. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Elisa. Ciao a tutti. Allora Elisa, oggi viene qui questa bellissima ragazza che fa la cameriera con delle cervico-brachialgie, soprattutto sul lato sinistro mi hai detto, giusto? Quindi immagino che in questo momento tu stai avendo tanti dolori ma anche piccole scosse, ho ragione? Sì. Poi mi raccontavi che potevi avere qualche fastidio anche dietro le ginocchia, sì. Addirittura si parlava di una fantomatica fibromialgia, però lasciamola un attimo da parte, guardiamo le cose esattamente facendo prima dei test manuali per vedere se ci sono effettivamente anche altre problematiche dietro che sono anche molto più semplici, giusto? Facciamo un attimo per favore il giro, ti dispiace Elisa? Siediti davanti a me, ti metti proprio qui, farò dei test sui muscoli legati alle radici nervose della cervicale, ok? E vediamo se ci sono dei cedimenti. Mi dai le mani, me le tieni così? Bravissima, così apri le dita, tienile forti forti, non mi fare vincere, io cerco di stringerle, non mi fare vincere. Allora, vedi subito che questi funzionano, stringi così, forza, ok, così, chiudi, bravissima, questi per ora funzionano molto bene, mantieni, guarda, così, appoggia un po' a me, tutto, ok, spingi in basso, tutto, spingi forte forte e funzionano, spingi in alto e funzionano, dritta così, spingi in alto e qua a sinistra non funziona per nulla, la vedi la differenza? Guarda, ti faccio rivedere, spingi forte tutto, qui cede e a destra no, la vedi la differenza? È molto evidente, ok? Questa è la C5, C4 C5, mettiamola così, è più la, diciamo, la quinta vertebra cervicale a sinistra, la quarta vertebra te la faccio vedere in questo modo, ti sollevi un attimo per favore. Dritta per favore, così dritto proprio, bene forte il braccio, spingi verso l'esterno ed è debolissimo, ok? Spingi verso l'esterno, è fortissima, la vedi la differenza? Semplicemente una piccola radicolopatia, ok? Che ti sta creando effettivamente un problema sul lato sinistro, seduta. E ora Elisa, visto che è la tua prima volta, ti faccio una piccola magia, ok? Facciamo ritornare la forza in 2 secondi, che dici? Questa non ti preoccupare, non è semplicemente una luce infrarossi, questo spara però, ok? Niente di più, stai tranquilli. Posso spostare i capelli? Ok. Allora, semplicemente andiamo sulla radice che era indebolita, infastidita, tranquillo, faccio i danni io, per una volta li fa il mio camera, è perdonato. Allora, qui stimoliamo la radice interessata, lei non sente letteralmente nessun tipo di dolore, giusto Elisa? Mi rimetti le braccia così, spingi forte in alto, vedi che non vinco più, cioè, non riesco a vincere più, sei fortissima perché non c'è più effettivamente un problema a livello proprio di radice, è stato ben sbloccato. Adesso sentirai un piccolo click indolore, va bene? Morbida. Fatto, visto? È stato tranquillissimo, dai. Ci mettiamo a pancia in su, Elisa, per favore, la testa qua. Ok. Morbida. Queste vanno proprio sbloccate, si sente, guarda la differenza, qui fa male, qui ormai non più, giusto? Qui tanto. Sì. Morbida. Guarda, ruota la testa verso destra, vai, 1, 2, 3, lascia tutto morbida, ecco fatto, hai visto? Tanta paura ma zero dolore, giusto? Sì. Bravissimo. Stessa storia dall'altro lato, faccio io, aspetta, morbida, spingi a sinistra, vai, 1, 2, 3, lascia, morbida, ecco fatto. Ci siamo tolti il pensiero, sì. Quindi vedo che stringi molto i denti, lo senti qua che ti fanno un po' male anche? Un pochino, sì. Mettiamogli subito un cerotto, sto scherzando, semplicemente andiamo a... faremo delle piccole
vibrazioni piacevoli, non sentirai nessun tipo di dolore. Va bene? Questi sono dei macchinarietti che con la vibrazione, un magnete, la luce infrarossi, eccetera, a seconda insomma di quale macchinario, liberano facilissimamente i muscoli della bocca, ok? Molto bene. Dammi il braccio sinistro per favore, dammi l'altro, dritto per favore. Allora, notiamo subito, guarda qui, vedi il braccio sinistro sembra tipo 1 centimetro più corto e le fa pure male, vedi? La senti, no, che tira un po' di più il sinistro o no? Guarda un po', è proprio corto. Ti posso chiedere, guarda, di stringere i denti? Stringi, me lo ridai per favore? Ancora ritorna ad essere corto, quindi non è la bocca, ok, prioritaria. Fermo un attimo, mi pieghi tutte e due le gambe? Ok, Così? sì, va benissimo, ferma così. Guarda, è pazzesco. Ritorna dritta, precisa. Questo è un problema dell'arto inferiore del bacino, ok? Ora ce lo andiamo a controllare. Scusami, ho valutato che hai proprio una retrazione proprio muscolare a sinistra, cioè proprio come se tutta la muscolatura è più tirata, ok? E ovviamente apparentemente il braccio sembra più corto, ok? Lo vedrai bene nel video, è più facile, però se vuoi guarda anche così, ok? Vedi? Sembra proprio più corto. Oddio, si stava già correggendo un po', però aspetta un attimo, inghiotti, dritta, ok, come puoi notare vedi tipo è tipo 1 centimetro quasi più corto, ok? Piega tutte e due. Solleva un po' il bacino, vai giù, solleva proprio, esatto, giù, morbida, inghiotti, ritorna dritta e ritorna perfetta, vedi tipo un po' per magia, non è una follia, è semplicemente che escludiamo una componente di trazione fasciale e dobbiamo capire da dove viene. Fammi testare un po' di muscoli, dritta per favore, spingi verso il tetto, vai, questo funziona, non è lui il problema, dritto. Per favore sì, dritto, spingi in alto, anche qui non è qui il problema, controlliamo il bacino proprio, piega, solleva tutto il bacino, sollevalo proprio, sì, ritorna piano piano giù, allora il bacino appare dritto, quindi non è neanche una questione proprio di bacino, controlliamo le caviglie, questa caviglia è bloccatissima, hai avuto un trauma? No. Sei sicura? Cioè non hai mai avuto una distorsione, una cosa, perché questa qui è proprio bloccata. Fa vedere una cosa, se io, lascia, se io un attimo la sconcico, ok, mi ridai le mani, ritorna dritta, vedi, precisa, è lei, è la caviglia sinistra. Allora, cara Elisa, ora sblocchiamo questa caviglia, così ti risolviamo un sacco di problemi, che dici? Morbida? Ecco fatto, visto? Che paura, come diciamo in siciliano, dici cum fici fare, no? Chi me l'ha fatto fare, no? A posto. Adesso aspetta, fa vedere una cosa, morbida? Sì, adesso sono uguali. C'è qualcosina ancora, ma sono già uguali di mobilità, morbida. Morbida. Ok. Le braccia un attimo giù. Ora ridalle a me. E ora ci siamo, ok?
non c'è più nessun tipo di differenza, vediamo proprio subito, era molto importante la retrazione. Ora vorrei controllare la presenza di trigger point. Trigger point sono delle zone del muscolo che rimangono, delle fibre che rimangono tipo ipercontratte e sparano dolore a distanza, facendo sentire questo tipo di formicoli che senti tu. Ti metti a pancia in giù per favore. No, perdone, a sinistra. Ok, vai giù. Guarda, c'è un poggia braccia, asio lì e un poggia testa. Allora, ci sono dei trigger point abbastanza comuni, ok? Facciamo il giro per favore. Ci sono dei trigger point abbastanza comuni, ok? Se noi guardiamo la scapola, ok? La scapola è questa qui, ok? Ce n'è uno che proprio combacia con il punto, un punto addirittura di agopuntura, che se io premo potrebbe fare... Esatto, ma il dolore è locale o arriva al braccio? Arriva tutto il braccio, quindi è il tuo dolore, vero? Ok, quindi abbiamo già trovato il primo, quindi altro che fibromialgia. Qua è un trigger point, tra l'altro abbastanza comune, del muscolo, si chiama infraspinato. Usiamo questo qui che è veloce veloce. Mi devi dire quando sparisce non tanto il dolore qua, ma il formicolio e il dolore al braccio, per favore, ok? È un po' doloroso, mi spiace. Questo lo ammetto, è un po' doloroso perché sono noiosissimi questi punti. Lo senti, giusto? Ok. Dimmi quando cominci a smettere. Cominci a smettere, vero? Perfetto. Benissimo, sei salva. Se premo qui, è un altro punto, arriva alla mano? Esatto. E vedi che li troviamo tutti perché sono tipici, capito? Non sai quante persone ne soffrono, questi sono veramente noiosi, eh. Giusto giusto ti è capitato a te, mi spiace. Che sei un po' fastidioso, effettivamente non è piacevolissima la cosa. Dimmi quando smetta la mano, ok? È passato? Ottimo. Visto? Sembra una cosa infinita all'inizio, però non lo è. Con questi macchinari è molto veloce, però certo sono dolorosi perché comunque i punti sono veramente tesi e fastidiosi. Dall'altro lato non senti niente, giusto? Se premo qui? No. Ok, qui. Sì, quasi. Qui lo senti, lo riprendiamo un attimo, togliamo pure questo così mentre ci sei. Infatti mi dicevi che ogni tanto c'era anche qualcosa sulla destra, vero? Giusto giusto il più brutto ti è capitato. Rilassati, cerca di rilassarti il più possibile, lo so che è terrificante. Comincia a calmare? Ancora no. Ancora no? Sì, ora. Non lo senti più? Perfetto. Allora, vorrei un attimo che ti sedessi verso la porta, verso di là, grazie. Brava. Allora, controlliamo un attimo tutte le vertebre che sono infastidite, così vediamo un po', a parte ovviamente quella che abbiamo visto all'inizio, quali zone si devono sbloccare effettivamente a livello manipolativo. Rilassati. Allora, qui abbiamo già sbloccato, ma vediamo un po'. Qui. Benissimo, vediamo qui. Questo è un macchinarietto che ci mostra gli sbalzi di calore delle vertebre. Esatto, qua ce n'è una. Vediamo. No, era un falso contatto.
Qua ce n'è una subito, eccola qua, questa ce la segniamo. E qui non c'è niente di particolare. No, è solo questa, proprio letteralmente è rimasta solo quella da sbloccare in modo effettivo. Ti posso chiedere di metterti a pancia in su di nuovo? Pancia in su. Prendo questo. Allora, guarda, anzi, mi metto di qua. Mi dai il braccio. Tocca solo la spalla, così, bene, forte, stabile, ok? Questa la mettiamo sul gomito, ok? Fammi entrare qui, morbida. Ok. Rilassa, rilassa, solleva proprio la testa, stacca dal lettino, giù, ecco fatto, bellissimo, visto? T'ha fatto male? No. Zero. È duro il lavoro da cameriere, o no? Abbastanza. Abbastanza. Guarda quanto sei tesa in questi muscoli, fanno proprio male. Posso vedere l'altro? Qua molto di meno, c'è però un po' di meno, però qua veramente fa tanto male. Fammici lavorare un attimo. Io ce l'ho tutte, cioè, tutte le diavolerie più... Appoggia a me. Comunque sento dolore. Sì, ma sono solo muscoli tesi, altro che fibromialgia. Diciamo che hai proprio semplicemente tantissima tensione. La fibromialgia è un concetto già un po' più complesso, solitamente parte più da traumi emozionali, anche diventa un po' un problema comportamentale, anche endocrino immunitario, è molto complesso, non è solo, sai, avere dei punti che fanno male. Qualcuno si è dimenticato il cellulare acceso? Bravo. Corri, va. Vedi come si rilassa subito? Lo vedi che non fa più chissà quale male? Cioè, molto meno di prima. Aspetta un attimo. Era qui che ti dava anche noia, vero? Questi sono tutti i muscoli. Ora, streccia. Si sente? Morbida. Devi fare un po' di questi esercizi di stretching. Anche ora te le faccio vedere, anche nella porta. Dobbiamo allungare, ok? Fai palestra? Sì. Ok. Stai attenta a fare bene i tuoi esercizi e non esagerare con i pesi. Posso? Ecco, vedi la differenza? Ok, se io faccio questo e poi faccio questo, qua fa male, ho ragione? Morbida. Eccolo là, l'hai sentito? Non si è rotto niente, stai tranquilla. Adesso è molto meglio, la vedi la differenza? Fai tu stessa, ok? Un'altra storia, che dici? Morbida. Avevi detto che avevi fastidi anche dietro le ginocchia, giusto? Io ci scommetto che dipendono da questi muscoli, che fanno male qua. Sì. Qui fa male di meno, di più, uguale. Più o meno uguale, sì. Più o meno uguale, Fa vedere una cosa, guarda, non toccare niente, ok? Striscia come per portare il piede verso il bacino, vai.
questi non lavorano, proprio non lavorano. Vai, striscia, questo sì, ruota così il piede e spingi di nuovo di là, questo non lavora, vedi? Sono sempre un po' gli stessi capi muscolari, striscia di là, questo funziona. Quindi questa è solo la componente interna, vediamo qua, ruota così, questo no, spingi, vai, questo no, spingi, questo no, quindi questo è solo il centrale, spingi, questo non lavora, vedi? Andiamo subito a sistemarlo, scusami, mi siedo qua, appoggio apposta, A volte è una banalità, perché sono delle fesserie posturali, delle stupidaggini fasciali, ok? Possono essere scambiate per cose che non sono, e quindi magari a volte è più facile, no? La situazione. Basta un po' di stretching, un po' di liberazione dei muscoli, qualche massaggio e qualche sblocco preciso, no? Ti passano tanti problemi. Ok, vediamo un po' se basta, spingi verso di te. No, quindi si deve proprio rinforzare, usiamo i fusi neuromuscolari, 1, 2, 3, spingi, questo basta e come, giù questo per favore, non mi serve più, mantieni così, striscia di nuovo, ok, ferma, qui fa male, è più interno, vedi? Sì. Ho due muscoli diversi. Sì, mi spiace, un secondo, fatto. Mantieni il piede così, striscia verso di te e adesso è fortissimo, vedi la differenza? Abbastanza veloce alla fin fine, pancia in giù. Guarda, le braccia, ci sono dei poggi a braccia, giù giù giù. Posso sollevare un po', sì? Posso slacciare qui? Posso mettere olio? Sciogliamo un po' questi muscolacci, perché ora quanto sei tesa, eh? È molto stressata lei, questo è importante. Sono solo spezie riscaldate. Rilassano un po' i muscoli, asciugano l'olio, che non è male, e rilassano molto il sistema. Troppo calde? Se le lascio qua sono troppo calde? No. Perfetto. Se le lascio qua sono troppo calde? No. Perfetto. Per il sistema parasimpatico, qua vabbè, l'area sacrale, qui proprio tra il primo ganglio cervicale e proprio l'area del nervo vago, andiamo proprio a calmare il sistema. È molto piacevole anche d'estate, non importa.
volte anche le cose antiche hanno delle ovviamente risposte a livello assolutamente moderno e scientifico, semplicemente bisogna dargli una chiave di lettura e a me piace sempre integrare. Tranquilla, tranquilla, stai giù. Rilassati. Rilassati. Lato sinistro, vediamo subito. E facciamo una sequenza. Dritta e perfetta. Qui non ha niente, è perfetta. Ok, girati sul fianco verso di me, di lato proprio. Dammi anche tutte e due le braccia verso di me. Sì, bravissimo, attenzione. Appoggia pure la testa. 1 e 2. Mi dai per favore questo? Tieni qua, questo lo posso prendere io. Morbida, rilassa. Altro lato. Una bella prima volta, giusto? O no? Si è rotto un po' tutto, vediamo. Ormai abbiamo fatto, poi lo porto. Dammi qui. Morbida. Tieni le braccia, bene. Hai visto che bello? Pancia in su. Un secondo. Mi dai le braccia tutte e due. Mantieni bene qui. Rilassati, rilassati. Ecco fatto. Hai visto pure il singhiozzo. Seduta. Verso di là, grazie. Allora, innanzitutto, scusami un attimo, vorrei testare quei muscoli che erano diciamo carichi di trigger point, così poi li possiamo anche fare vedere un attimo cosa sono, dove sparano effettivamente questi muscoli. Ruota verso l'esterno, ok? Infatti questo muscolo si chiama piccolo rotondo, non funziona bene. Ruota verso l'alto, vai. Questo neanche, ok? Vediamo gli altri in generale. Ruota verso il basso, questo infatti non aveva niente, è forte. L'altro l'abbiamo già testato, aveva un problema il sovraspinato, ma adesso è forte. Quindi già ancora ci teniamo due effettive debolezze importanti. Ti posso chiedere di farmi vedere dall'altro lato? Ruota verso l'esterno, questo funziona, vedi? Ruota in alto. Questo funziona, ruota in basso, funziona, mi sa che il problema era solo effettivamente a sinistra, quindi ancora c'è un qualcosa da sistemare. Ti posso chiedere, guarda, di toccare con questa mano questi punti qua e vediamo che succede. Ruota all'esterno, non succede assolutamente niente di qua, tocca per fare lascia, qui, ruota all'esterno e diventa fortissimo per magia, ruota in alto. Pure questo, quindi sappiamo che i nostri punti stanno qui. Stai giù, li andiamo a stimolare, sono punti neurolinfatici, può pizzicare un po' ma niente di grave.
hanno dei punti anche qui, proprio dove avevi il blocco, guarda caso. Sulla testa, per favore, dritta, dritta la testa. E in 2 secondi ruota all'esterno, è straforte, vedi la differenza in alto? È impossibile, visto vincere. Direi che è tutto perfettamente chiaro e semplice, altro che patologie. Qua è una problematica di tensioni muscolari, di tensioni effettive. Te li faccio anche vedere, vieni di là. Faccio un secondo vedere, eccoli qua. Aspetta un attimo. Ok. Vieni, guarda. Giusto per farti vedere una cosa, vedi questi muscolacci qua? Questo era uno dei tuoi punti, ok? Vedi che spara dolore a distanza. Non c'è niente di magico. Okay. Trigger point mappati a livello proprio scientifico, anche fino a qui possono dare fastidio, sono molto noiosi, ok? E non è neanche solo questo, perché ce ne sono tanti, vedi, avevi anche questo qui che può sparare un po' più, diciamo, ma in realtà arriva poi sinceramente anche più in là. Questo qui, guarda fino a dove arriva, proprio dove avevi fastidio tu, ok? Sono cose semplici, però vanno toccate con mano, ok? Se no effettivamente magari si confondono con altro. Poi in più effettivamente avevi un problema testabile anche nella radice nervosa, questo sai, stando tanto tempo con i piatti, ok? Anche allo studio, non so se studi e appunto vai in palestra. Sono cose che capitano anche da super giovani. Il concetto è che queste cose sono cose comunissime, ok? Piccoli trigger point, punti grilletto che sparano dolore fino a distanza. Possono essere in tutti i muscoli del corpo. Chiaramente ce ne sono di più comuni e meno comuni. Anche i mal di testa ti possono fare venire dei punti, questi qua per esempio superiori. È molto comune e quindi è bene trovarli invece di cercare, sai, a volte cose troppo complesse, ok? Che magari semplicemente vengono definite con un nome così altisonante perché dice tutto, non dice niente, ok? In questo caso si ritrova, si dà un nome e cognome a un problema, si dimostra che effettivamente toccando certe aree si sviluppa un dolore, lo si toglie e non c'è più, punto. Molto semplice il problema, ok? Cara Elisa, io sono contento di averti dato delle risposte, grazie tantissimo per aver scelto il mio studio e spero che ti sei trovata bene per la prima volta nel fare una terapia del genere. Ok, alla prossima.